in esclusiva per voi la parodia del crimp super efficace show edward bella scusa se posso potremmo essere quattro sono le quattro e mezzo dai muoviti scusa se non mi fai schiamare mi piace a voler a voler ciao se sono te ciao gecko ciao bella sono qui bella mi amo eduardo e vittoria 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 rarroi rarroi lecce con la mano e la mia la mia non è vero io ti amo non è vero lei è ammazzurato e ti vuole vendicare con bella non ci crede non ci crede vieni qua aiutami rarroi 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 azione rarroi rarroi cosa vuoi prima di essere cosa vuoi umano fare l'amore rarroi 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 ringraziamenti a delia la queen eduardo jacob rarroi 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 la nostra bella e vittoria rarroi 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 Grazie.